Wow, che bello, bellissimo. Un bel pinofilos. L'altro lì piccoletto. L'altro lì piccoletto. Ed eccone anche due. Oh, bello. Oh, bello. Molto bello, sano e bianco bianco. E mentre raccolgo il liofillum e i funghetti che mi piacciono tanto, guardate chi c'è qui accanto. Piccolino però lo lascio qui, bellissimo. Bombolotto. Guardate qua, un altro molto bello, guardate. Wow. Accolivale. Hello. blatatore. Ed ecco gli altri due molto belli. Guardate che belle Amanite e accanto all'Amanite c'è lui. Che colore, che colore meraviglioso. Bellissimo. Guardate un po' che bella scena. Uno edulis edulis. Guardate qui. Guardate qui. Genopilos. Guardate qui. Guardate qui. ecco l'uoi Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.